Siete pronti a manifestare un miracolo questa settimana? Questa meditazione è stata ideata per portare un senso di profonda connessione e di potenziamento, ideale per i momenti in cui volete davvero impegnarvi con l'energia dell'universo e manifestare i vostri più grandi desideri. Da un senso di magia e di meraviglia, rafforzando al tempo stesso la vostra fede nella realizzazione dei vostri sogni. Immaginatevi in un luogo dove il tempo non esiste, dove passato e futuro si fondono in un unico momento di pura creazione. Sentite la tranquillità intorno a voi, la leggerezza nell'aria, mentre il vostro respiro vi connette con le energie dell'universo. Qui, in questo spazio sacro, tutte le possibilità sono alla vostra portata e il potere della manifestazione è nelle vostre mani. In questo momento state per intraprendere un viaggio interiore, un viaggio al centro del vostro essere, dove risiede la forza creativa che dà forma alla vostra realtà. Le parole che ascolterete sono più che semplici affermazioni, sono semi di luce, piantati in un terreno fertile, pronti a sbocciare e a trasformare la vostra vita. Permettetevi di immergervi in questa esperienza, di aprire la mente e il cuore al flusso di abbondanza, amore e gioia che sta per avvolgervi. Questo è il vostro momento per creare, manifestare e connettervi profondamente con il potere limitato dell'universo. Per rendere questa meditazione ancora più potente, scrivete nei commenti. manifesto i miracoli nella mia vita con gratitudine e fiducia. Iniziamo! Caro universo, fonte infinita di potere e abbondanza, mi connetto con la tua energia pura e divina in questo momento sacro. Sento la tua presenza in ogni cellula del mio essere, avvolgendomi in una luce radiosa che illumina ogni angolo della mia anima. So di essere una parte essenziale del tutto, un'espressione vivente della tua infinita grandezza. Ad ogni respiro, mi sento più profondamente allineato con la tua saggezza eterna, sapendo che sei sempre al mio fianco, guidandomi e proteggendomi. Oggi, apro completamente il mio cuore e la mia mente per ricevere le benedizioni che hai in serbo per me. Credo fermamente che tutto ciò che desidero stia già arrivando, manifestandosi al momento perfetto, in modi che superano le mie più alte aspettative. Confido nella tua infinita bontà, che opera sempre per il mio bene supremo. E affido a te tutti i miei sogni, le mie speranze e le mie aspirazioni. So che vengo guidato lungo il sentiero della gioia, della prosperità e dell'amore e che tutto ciò che è necessario per il mio successo è già a mia disposizione. Ti ringrazio profondamente, caro universo, per avermi sempre guidato, per avermi sempre mostrato la strada giusta e per aver riempito la mia vita di luce e significato. Mi abbandono al tuo potere divino, sapendo che stai già lavorando per me, preparando il terreno per risultati che superano qualsiasi cosa io possa immaginare. Ogni sfida è un'opportunità di crescita e ogni vittoria è una celebrazione del mio potere interiore, riflesso in te. So di meritare tutto ciò che è bello e buono e di essere destinato a vivere una vita di realizzazione, amore e abbondanza illimitata. Sono un magnete per l'abbondanza, la prosperità e il successo in tutti gli ambiti della mia vita. Ogni passo che faccio mi avvicina alla realizzazione dei miei sogni più grandi. Sono profondamente grata per tutte le benedizioni che ricevo quotidianamente, per ogni piccola meraviglia che illumina il mio cammino e mi ricorda la bontà dell'universo. Sono degna di tutto l'amore, la ricchezza e la felicità che l'universo ha da offrire e ogni giorno attiro più doni nella mia vita. Manifesto i miei sogni con facilità e gioia, provando la soddisfazione di vedere i miei desideri realizzarsi davanti ai miei occhi, in perfetta armonia con il flusso naturale della vita. Vivo una vita di scopo, passione e realizzazione, dove ogni momento è espressione di chi sono veramente, allineato con la mia essenza più elevata. Sono il creatore della mia realtà e oggi scelgo di creare qualcosa di meraviglioso, che porti gioia e ispirazione non solo a me, ma a tutti coloro che mi circondano. Sono circondato da opportunità illimitate e le accolgo con fiducia e coraggio, sapendo che l'universo mette sempre sul mio cammino le esperienze che portano alla crescita e alla realizzazione. Sono pace, sono amore, sono luce e questa energia scorre in me come un fiume cristallino, purificando tutto ciò che tocca e innalzando le vibrazioni di tutti coloro che incontrano il mio cammino. Attiro persone, situazioni ed esperienze che mi elevano e mi ispirano, che mi aiutano a raggiungere i miei obiettivi e a vivere in armonia con lo scopo della mia anima. Sono grata per ogni passo sul mio cammino, sapendo che tutto contribuisce al mio bene più grande e che ogni esperienza, bella o difficile, mi sta plasmando per essere la versione migliore di me stessa. Sento l'energia dell'universo che scorre in me ora, come un fiume di luce che attraversa tutti i miei corpi, fisico, mentale, emotivo e spirituale. Questa energia mi riempie di forza, di coraggio e di un'incrollabile certezza di essere amata e sostenuta in ogni momento. Ogni cellula del mio essere vibra in armonia con questa energia e la rimando all'universo con gratitudine, sapendo che ogni pensiero, ogni emozione e ogni azione contribuiscono ad essere la mia realtà perfetta. Vedo davanti a me un sentiero luminoso, lastricato delle stelle dei miei desideri più profondi. Questo sentiero mi conduce a un futuro luminoso, dove tutto ciò che immagino diventa reale, dove vivo nell'abbondanza, nell'amore e nella gioia. Vedo le porte della prosperità aprirsi davanti a me, una dopo l'altra, e le attraverso con fiducia, sapendo che l'universo è al mio fianco, spianando la strada per la mia più grande realizzazione. Caro universo, fonte infinita di potere e abbondanza, mi connetto con la tua energia pura e divina in questo momento sacro. Sento la tua presenza in ogni cellula del mio essere, avvolgendomi in una luce radiosa che illumina ogni angolo della mia anima. So di essere una parte essenziale del tutto, un'espressione vivente della tua infinita grandezza. Ad ogni respiro, mi sento più profondamente allineato con la tua saggezza eterna, sapendo che sei sempre al mio fianco, guidandomi e proteggendomi. Oggi, apro completamente il mio cuore e la mia mente per ricevere le benedizioni che hai in serbo per me. Credo fermamente che tutto ciò che desidero stia già arrivando, manifestandosi al momento perfetto, in modi che superano le mie più alte aspettative. Confido nella tua infinita bontà, che opera sempre per il mio bene supremo, e affido a te tutti i miei sogni, le mie speranze e le mie aspirazioni. So che vengo guidato lungo il sentiero della gioia, della prosperità e dell'amore e che tutto ciò che è necessario per il mio successo è già a mia disposizione. Ti ringrazio profondamente, caro universo, per avermi sempre guidato, per avermi sempre mostrato la strada giusta e per aver riempito la mia vita di luce e significato. Mi abbandono al tuo potere divino, sapendo che stai già lavorando per me, preparando il terreno per risultati che superano qualsiasi cosa io possa immaginare. Ogni sfida è un'opportunità di crescita e ogni vittoria è una celebrazione del mio potere interiore, riflesso in te. So di meritare tutto ciò che è bello e buono e di essere destinato a vivere una vita di realizzazione, amore e abbondanza illimitata. Sono un magnete per l'abbondanza, la prosperità e il successo in tutti gli ambiti della mia vita. Ogni passo che faccio mi avvicina alla realizzazione dei miei sogni più grandi. Sono profondamente grata per tutte le benedizioni che ricevo quotidianamente, per ogni piccola meraviglia che illumina il mio cammino e mi ricorda la bontà dell'universo. Sono degna di tutto l'amore, la ricchezza e la felicità che l'universo ha da offrire e ogni giorno attiro più doni nella mia vita. Manifesto i miei sogni con facilità e gioia, provando la soddisfazione di vedere i miei desideri realizzarsi davanti ai miei occhi, in perfetta armonia con il flusso naturale della vita. Vivo una vita di scopo, passione e realizzazione, dove ogni momento è espressione di chi sono veramente, allineato con la mia essenza più elevata. Sono il creatore della mia realtà e oggi scelgo di creare qualcosa di meraviglioso, che porti gioia e ispirazione non solo a me, ma a tutti coloro che mi circondano. Sono circondato da opportunità illimitate e le accolgo con fiducia e coraggio, sapendo che l'universo mette sempre sul mio cammino le esperienze che portano alla crescita e alla realizzazione. Sono pace, sono amore, sono luce e questa energia scorre in me come un fiume cristallino, purificando tutto ciò che tocca e innalzando le vibrazioni di tutti coloro che incontrano il mio cammino. Attiro persone, situazioni ed esperienze che mi elevano e mi ispirano, che mi aiutano a raggiungere i miei obiettivi e a vivere in armonia con lo scopo della mia anima. Sono grata per ogni passo sul mio cammino, sapendo che tutto contribuisce al mio bene più grande e che ogni esperienza, bella o difficile, mi sta plasmando per essere la versione migliore di me stessa. Sento l'energia dell'universo che scorre in me ora, come un fiume di luce che attraversa tutti i miei corpi, fisico, mentale, emotivo e spirituale. Questa energia mi riempie di forza, di coraggio e di un'incrollabile certezza di essere amata e sostenuta in ogni momento. Ogni cellula del mio essere vibra in armonia con questa energia e la rimando all'universo con gratitudine, sapendo che ogni pensiero, ogni emozione e ogni azione contribuiscono ad essere la mia realtà perfetta. Vedo davanti a me un sentiero luminoso, lastricato delle stelle dei miei desideri più profondi. Questo sentiero mi conduce a un futuro luminoso, dove tutto ciò che immagino diventa reale, dove vivo nell'abbondanza, nell'amore e nella gioia. Vedo le porte della prosperità aprirsi davanti a me, una dopo l'altra, e le attraverso con fiducia, sapendo che l'universo è al mio fianco, spianando la strada per la mia più grande realizzazione. Caro universo, fonte infinita di potere e abbondanza, mi connetto con la tua energia pure e divina in questo momento sacro. Sento la tua presenza in ogni cellula del mio essere, avvolgendomi in una luce radiosa che illumina ogni angolo della mia anima. So di essere una parte essenziale del tutto, un'espressione vivente della tua infinita grandezza. Ad ogni respiro, mi sento più profondamente allineato con la tua saggezza eterna, sapendo che sei sempre al mio fianco, guidandomi e proteggendomi. Oggi, apro completamente il mio cuore e la mia mente per ricevere le benedizioni che hai in serbo per me. Credo fermamente che tutto ciò che desidero stia già arrivando, manifestandosi al momento perfetto, in modi che superano le mie più alte aspettative. Confido nella tua infinita bontà, che opera sempre per il mio bene supremo, e affido a te tutti i miei sogni, le mie speranze e le mie aspirazioni. So che vengo guidato lungo il sentiero della gioia, della prosperità e dell'amore e che tutto ciò che è necessario per il mio successo è già a mia disposizione. Ti ringrazio profondamente, caro universo, per avermi sempre guidato, per avermi sempre mostrato la strada giusta e per aver riempito la mia vita di luce e significato. Mi abbandono al tuo potere divino, sapendo che stai già lavorando per me, preparando il terreno per risultati che superano qualsiasi cosa io possa immaginare. Ogni sfida è un'opportunità di crescita e ogni vittoria è una celebrazione del mio potere interiore, riflesso in te. So di meritare tutto ciò che è bello e buono e di essere destinato a vivere una vita di realizzazione, amore e abbondanza illimitata. Sono un magnete per l'abbondanza, la prosperità e il successo in tutti gli ambiti della mia vita. Ogni passo che faccio mi avvicina alla realizzazione dei miei sogni più grandi. Sono profondamente grata per tutte le benedizioni che ricevo quotidianamente, per ogni piccola meraviglia che illumina il mio cammino e mi ricorda la bontà dell'universo. Sono degna di tutto l'amore, la ricchezza e la felicità che l'universo ha da offrire e ogni giorno attiro più doni nella mia vita. Manifesto i miei sogni con facilità e gioia, provando la soddisfazione di vedere i miei desideri realizzarsi davanti ai miei occhi, in perfetta armonia con il flusso naturale della vita. Vivo una vita di scopo, passione e realizzazione, dove ogni momento è espressione di chi sono veramente, allineato con la mia essenza più elevata. Sono il creatore della mia realtà e oggi scelgo di creare qualcosa di meraviglioso, che porti gioia e ispirazione non solo a me, ma a tutti coloro che mi circondano. Sono circondato da opportunità illimitate e le accolgo con fiducia e coraggio, sapendo che l'universo mette sempre sul mio cammino le esperienze che portano alla crescita e alla realizzazione. Sono pace, sono amore, sono luce e questa energia scorre in me come un fiume cristallino, purificando tutto ciò che tocca e innalzando le vibrazioni di tutti coloro che incontrano il mio cammino. Attiro persone, situazioni ed esperienze che mi elevano e mi ispirano, che mi aiutano a raggiungere i miei obiettivi e a vivere in armonia con lo scopo della mia anima. Sono grata per ogni passo sul mio cammino, sapendo che tutto contribuisce al mio bene più grande e che ogni esperienza, bella o difficile, mi sta plasmando per essere la versione migliore di me stessa. Sento l'energia dell'universo che scorre in me ora, come un fiume di luce che attraversa tutti i miei corpi, fisico, mentale, emotivo e spirituale. Questa energia mi riempie di forza, di coraggio e di un'incrollabile certezza di essere amata e sostenuta in ogni momento. Ogni cellula del mio essere vibra in armonia con questa energia e la rimando all'universo con gratitudine, sapendo che ogni pensiero, ogni emozione e ogni azione contribuiscono ad essere la mia realtà perfetta. Vedo davanti a me un sentiero luminoso, l'astricato delle stelle dei miei desideri più profondi. Questo sentiero mi conduce a un futuro luminoso, dove tutto ciò che immagino diventa reale, dove vivo nell'abbondanza, nell'amore e nella gioia. Vedo le porte della prosperità aprirsi davanti a me, una dopo l'altra, e le attraverso con fiducia, sapendo che l'universo è al mio fianco, spianando la strada per la mia più grande realizzazione. Caro universo, fonte infinita di potere e abbondanza, mi connetto con la tua energia pura e divina in questo momento sacro. Sento la tua presenza in ogni cellula del mio essere, avvolgendomi in una luce radiosa che illumina ogni angolo della mia anima. So di essere una parte essenziale del tutto, un'espressione vivente della tua infinita grandezza. Ad ogni respiro, mi sento più profondamente allineato con la tua saggezza eterna, sapendo che sei sempre al mio fianco, guidandomi e proteggendomi. Oggi, apro completamente il mio cuore e la mia mente per ricevere le benedizioni che hai in serbo per me. Credo fermamente che tutto ciò che desidero stia già arrivando, manifestandosi al momento perfetto, in modi che superano le mie più alte aspettative. Confido nella tua infinita bontà, che opera sempre per il mio bene supremo, e affido a te tutti i miei sogni, le mie speranze e le mie aspirazioni. So che vengo guidato lungo il sentiero della gioia, della prosperità e dell'amore e che tutto ciò che è necessario per il mio successo è già a mia disposizione. Ti ringrazio profondamente, caro universo, per avermi sempre guidato, per avermi sempre mostrato la strada giusta e per aver riempito la mia vita di luce e significato. Mi abbandono al tuo potere divino, sapendo che stai già lavorando per me, preparando il terreno per risultati che superano qualsiasi cosa io possa immaginare. Ogni sfida è un'opportunità di crescita e ogni vittoria è una celebrazione del mio potere interiore, riflesso in te. So di meritare tutto ciò che è bello e buono e di essere destinato a vivere una vita di realizzazione, amore e abbondanza illimitata. Sono un magnete per l'abbondanza, la prosperità e il successo in tutti gli ambiti della mia vita. Ogni passo che faccio mi avvicina alla realizzazione dei miei sogni più grandi. Sono profondamente grata per tutte le benedizioni che ricevo quotidianamente, per ogni piccola meraviglia che illumina il mio cammino e mi ricorda la bontà dell'universo. Sono degna di tutto l'amore, la ricchezza e la felicità che l'universo ha da offrire e ogni giorno attiro più doni nella mia vita. Manifesto i miei sogni con facilità e gioia, provando la soddisfazione di vedere i miei desideri realizzarsi davanti ai miei occhi, in perfetta armonia con il flusso naturale della vita. Vivo una vita di scopo, passione e realizzazione, dove ogni momento è espressione di chi sono veramente, allineato con la mia essenza più elevata. Sono il creatore della mia realtà e oggi scelgo di creare qualcosa di meraviglioso, che porti gioia e ispirazione non solo a me, ma a tutti coloro che mi circondano. Sono circondato da opportunità illimitate e le accolgo con fiducia e coraggio, sapendo che l'universo mette sempre sul mio cammino le esperienze che portano alla crescita e alla realizzazione. Sono pace, sono amore, sono luce e questa energia scorre in me come un fiume cristallino, purificando tutto ciò che tocca e innalzando le vibrazioni di tutti coloro che incontrano il mio cammino. Attiro persone, situazioni ed esperienze che mi elevano e mi ispirano, che mi aiutano a raggiungere i miei obiettivi e a vivere in armonia con lo scopo della mia anima. Sono grata per ogni passo sul mio cammino, sapendo che tutto contribuisce al mio bene più grande e che ogni esperienza, bella o difficile, mi sta plasmando per essere la versione migliore di me stessa. Sento l'energia dell'universo che scorre in me ora, come un fiume di luce che attraversa tutti i miei corpi, fisico, mentale, emotivo e spirituale. Questa energia mi riempie di forza, di coraggio e di un'incrollabile certezza di essere amata e sostenuta in ogni momento. Ogni cellula del mio essere vibra in armonia con questa energia e la rimando all'universo con gratitudine, sapendo che ogni pensiero, ogni emozione e ogni azione contribuiscono ad essere la mia realtà perfetta. Vedo davanti a me un sentiero luminoso, l'astricato delle stelle dei miei desideri più profondi. Questo sentiero mi conduce a un futuro luminoso, dove tutto ciò che immagino diventa reale, dove vivo nell'abbondanza, nell'amore e nella gioia. Vedo le porte della prosperità aprirsi davanti a me, una dopo l'altra, e le attraverso con fiducia, sapendo che l'universo è al mio fianco, spianando la strada per la mia più grande realizzazione. Caro universo, fonte infinita di potere e abbondanza, mi connetto con la tua energia pura e divina in questo momento sacro. Sento la tua presenza in ogni cellula del mio essere, avvolgendomi in una luce radiosa che illumina ogni angolo della mia anima. So di essere una parte essenziale del tutto, un'espressione vivente della tua infinita grandezza. Ad ogni respiro, mi sento più profondamente allineato con la tua saggezza eterna, sapendo che sei sempre al mio fianco, guidandomi e proteggendomi. Oggi, apro completamente il mio cuore e la mia mente per ricevere le benedizioni che hai in serbo per me. Credo fermamente che tutto ciò che desidero stia già arrivando, manifestandosi al momento perfetto, in modi che superano le mie più alte aspettative. Confido nella tua infinita bontà, che opera sempre per il mio bene supremo, e affido a te tutti i miei sogni, le mie speranze e le mie aspirazioni. So che vengo guidato lungo il sentiero della gioia, della prosperità e dell'amore e che tutto ciò che è necessario per il mio successo è già a mia disposizione. Ti ringrazio profondamente, caro universo, per avermi sempre guidato, per avermi sempre mostrato la strada giusta e per aver riempito la mia vita di luce e significato. Mi abbandono al tuo potere divino, sapendo che stai già lavorando per me, preparando il terreno per risultati che superano qualsiasi cosa io possa immaginare. Ogni sfida è un'opportunità di crescita e ogni vittoria è una celebrazione del mio potere interiore, riflesso in te. So di meritare tutto ciò che è bello e buono e di essere destinato a vivere una vita di realizzazione, amore e abbondanza illimitata. Sono un magnete per l'abbondanza, la prosperità e il successo in tutti gli ambiti della mia vita. Ogni passo che faccio mi avvicina alla realizzazione dei miei sogni più grandi. Sono profondamente grata per tutte le benedizioni che ricevo quotidianamente, per ogni piccola meraviglia che illumina il mio cammino e mi ricorda la bontà dell'universo. Sono degna di tutto l'amore, la ricchezza e la felicità che l'universo ha da offrire e ogni giorno attiro più doni nella mia vita. Manifesto i miei sogni con facilità e gioia, provando la soddisfazione di vedere i miei desideri realizzarsi davanti ai miei occhi, in perfetta armonia con il flusso naturale della vita. Vivo una vita di scopo, passione e realizzazione, dove ogni momento è espressione di chi sono veramente, allineato con la mia essenza più elevata. Sono il creatore della mia realtà e oggi scelgo di creare qualcosa di meraviglioso, che porti gioia e ispirazione non solo a me, ma a tutti coloro che mi circondano. Sono circondato da opportunità illimitate e le accolgo con fiducia e coraggio, sapendo che l'universo mette sempre sul mio cammino le esperienze che portano alla crescita e alla realizzazione. Sono pace, sono amore, sono luce e questa energia scorre in me come un fiume cristallino, purificando tutto ciò che tocca e innalzando le vibrazioni di tutti coloro che incontrano il mio cammino. Attiro persone, situazioni ed esperienze che mi elevano e mi ispirano, che mi aiutano a raggiungere i miei obiettivi e a vivere in armonia con lo scopo della mia anima. Sono grata per ogni passo sul mio cammino, sapendo che tutto contribuisce al mio bene più grande e che ogni esperienza, bella o difficile, mi sta plasmando per essere la versione migliore di me stessa. Sento l'energia dell'universo che scorre in me ora, come un fiume di luce che attraversa tutti i miei corpi, fisico, mentale, emotivo e spirituale. Questa energia mi riempie di forza, di coraggio e di un'incrollabile certezza di essere amata e sostenuta in ogni momento. Ogni cellula del mio essere vibra in armonia con questa energia e la rimando all'universo con gratitudine, sapendo che ogni pensiero, ogni emozione e ogni azione contribuiscono ad essere la mia realtà perfetta. Vedo davanti a me un sentiero luminoso, lastricato delle stelle dei miei desideri più profondi. Questo sentiero mi conduce a un futuro luminoso, dove tutto ciò che immagino diventa reale, dove vivo nell'abbondanza, nell'amore e nella gioia. Vedo le porte della prosperità aprirsi davanti a me, una dopo l'altra, e le attraverso con fiducia, sapendo che l'universo è al mio fianco, spianando la strada per la mia più grande realizzazione. Caro universo, fonte infinita di potere e abbondanza, mi connetto con la tua energia pura e divina in questo momento sacro. Sento la tua presenza in ogni cellula del mio essere, avvolgendomi in una luce radiosa che illumina ogni angolo della mia anima. So di essere una parte essenziale del tutto, un'espressione vivente della tua infinita grandezza. Ad ogni respiro, mi sento più profondamente allineato con la tua saggezza eterna, sapendo che sei sempre al mio fianco, guidandomi e proteggendomi. Oggi, apro completamente il mio cuore e la mia mente per ricevere le benedizioni che hai in serbo per me. Credo fermamente che tutto ciò che desidero stia già arrivando, manifestandosi al momento perfetto, in modi che superano le mie più alte aspettative. Confido nella tua infinita bontà, che opera sempre per il mio bene supremo, e affido a te tutti i miei sogni, le mie speranze e le mie aspirazioni. So che vengo guidato lungo il sentiero della gioia, della prosperità e dell'amore e che tutto ciò che è necessario per il mio successo è già a mia disposizione. Ti ringrazio profondamente, caro universo, per avermi sempre guidato, per avermi sempre mostrato la strada giusta e per aver riempito la mia vita di luce e significato. Mi abbandono al tuo potere divino, sapendo che stai già lavorando per me, preparando il terreno per risultati che superano qualsiasi cosa io possa immaginare. Ogni sfida è un'opportunità di crescita e ogni vittoria è una celebrazione del mio potere interiore, riflesso in te. So di meritare tutto ciò che è bello e buono e di essere destinato a vivere una vita di realizzazione, amore e abbondanza illimitata. Sono un magnete per l'abbondanza, la prosperità e il successo in tutti gli ambiti della mia vita. Ogni passo che faccio mi avvicina alla realizzazione dei miei sogni più grandi. Sono profondamente grata per tutte le benedizioni che ricevo quotidianamente, per ogni piccola meraviglia che illumina il mio cammino e mi ricorda la bontà dell'universo. Sono degna di tutto l'amore, la ricchezza e la felicità che l'universo ha da offrire e ogni giorno attiro più doni nella mia vita. Manifesto i miei sogni con facilità e gioia, provando la soddisfazione di vedere i miei desideri realizzarsi davanti ai miei occhi, in perfetta armonia con il flusso naturale della vita. Vivo una vita di scopo, passione e realizzazione, dove ogni momento è espressione di chi sono veramente, allineato con la mia essenza più elevata. Sono il creatore della mia realtà e oggi scelgo di creare qualcosa di meraviglioso, che porti gioia e ispirazione non solo a me, ma a tutti coloro che mi circondano. Sono circondato da opportunità illimitate e le accolgo con fiducia e coraggio, sapendo che l'universo mette sempre sul mio cammino le esperienze che portano alla crescita e alla realizzazione. Sono pace, sono amore, sono luce e questa energia scorre in me come un fiume cristallino, purificando tutto ciò che tocca e innalzando le vibrazioni di tutti coloro che incontrano il mio cammino. Attiro persone, situazioni ed esperienze che mi elevano e mi ispirano, che mi aiutano a raggiungere i miei obiettivi e a vivere in armonia con lo scopo della mia anima. Sono grata per ogni passo sul mio cammino, sapendo che tutto contribuisce al mio bene più grande e che ogni esperienza, bella o difficile, mi sta plasmando per essere la versione migliore di me stessa. Sento l'energia dell'universo che scorre in me ora, come un fiume di luce che attraversa tutti i miei corpi, fisico, mentale, emotivo e spirituale. Questa energia mi riempie di forza, di coraggio e di un'incrollabile certezza di essere amata e sostenuta in ogni momento. Ogni cellula del mio essere vibra in armonia con questa energia e la rimando all'universo con gratitudine, sapendo che ogni pensiero, ogni emozione e ogni azione contribuiscono ad essere la mia realtà perfetta. Vedo davanti a me un sentiero luminoso, l'astricato delle stelle dei miei desideri più profondi. Questo sentiero mi conduce a un futuro luminoso, dove tutto ciò che immagino diventa reale, dove vivo nell'abbondanza, nell'amore e nella gioia. Vedo le porte della prosperità aprirsi davanti a me, una dopo l'altra, e le attraverso con fiducia, sapendo che l'universo è al mio fianco, spianando la strada per la mia più grande realizzazione. Caro universo, fonte infinita di potere e abbondanza, mi connetto con la tua energia pura e divina in questo momento sacro. Sento la tua presenza in ogni cellula del mio essere, avvolgendomi in una luce radiosa che illumina ogni angolo della mia anima. So di essere una parte essenziale del tutto, un'espressione vivente della tua infinita grandezza. Ad ogni respiro, mi sento più profondamente allineato con la tua saggezza eterna, sapendo che sei sempre al mio fianco, guidandomi e proteggendomi. Oggi, apro completamente il mio cuore e la mia mente per ricevere le benedizioni che hai in serbo per me. Credo fermamente che tutto ciò che desidero stia già arrivando, manifestandosi al momento perfetto, in modi che superano le mie più alte aspettative. Confido nella tua infinita bontà, che opera sempre per il mio bene supremo, e affido a te tutti i miei sogni, le mie speranze e le mie aspirazioni. So che vengo guidato lungo il sentiero della gioia, della prosperità e dell'amore e che tutto ciò che è necessario per il mio successo è già a mia disposizione. Ti ringrazio profondamente, caro universo, per avermi sempre guidato, per avermi sempre mostrato la strada giusta e per aver riempito la mia vita di luce e significato. Mi abbandono al tuo potere divino, sapendo che stai già lavorando per me, preparando il terreno per risultati che superano qualsiasi cosa io possa immaginare. Ogni sfida è un'opportunità di crescita e ogni vittoria è una celebrazione del mio potere interiore, riflesso in te. So di meritare tutto ciò che è bello e buono e di essere destinato a vivere una vita di realizzazione, amore e abbondanza illimitata. Sono un magnete per l'abbondanza, la prosperità e il successo in tutti gli ambiti della mia vita. Ogni passo che faccio mi avvicina alla realizzazione dei miei sogni più grandi. Sono profondamente grata per tutte le benedizioni che ricevo quotidianamente, per ogni piccola meraviglia che illumina il mio cammino e mi ricorda la bontà dell'universo. Sono degna di tutto l'amore, la ricchezza e la felicità che l'universo ha da offrire e ogni giorno attiro più doni nella mia vita. Manifesto i miei sogni con facilità e gioia, provando la soddisfazione di vedere i miei desideri realizzarsi davanti ai miei occhi, in perfetta armonia con il flusso naturale della vita. Vivo una vita di scopo, passione e realizzazione, dove ogni momento è espressione di chi sono veramente, allineato con la mia essenza più elevata. Sono il creatore della mia realtà e oggi scelgo di creare qualcosa di meraviglioso, che porti gioia e ispirazione non solo a me, ma a tutti coloro che mi circondano. Sono circondato da opportunità illimitate e le accolgo con fiducia e coraggio, sapendo che l'universo mette sempre sul mio cammino le esperienze che portano alla crescita e alla realizzazione. Sono pace, sono amore, sono luce e questa energia scorre in me come un fiume cristallino, purificando tutto ciò che tocca e innalzando le vibrazioni di tutti coloro che incontrano il mio cammino. Attiro persone, situazioni ed esperienze che mi elevano e mi ispirano, che mi aiutano a raggiungere i miei obiettivi e a vivere in armonia con lo scopo della mia anima. Sono grata per ogni passo sul mio cammino, sapendo che tutto contribuisce al mio bene più grande e che ogni esperienza, bella o difficile, mi sta plasmando per essere la versione migliore di me stessa. Sento l'energia dell'universo che scorre in me ora, come un fiume di luce che attraversa tutti i miei corpi, fisico, mentale, emotivo e spirituale. Questa energia mi riempie di forza, di coraggio e di un'incrollabile certezza di essere amata e sostenuta in ogni momento. Ogni cellula del mio essere vibra in armonia con questa energia e la rimando all'universo con gratitudine, sapendo che ogni pensiero, ogni emozione e ogni azione contribuiscono ad essere la mia realtà perfetta. Vedo davanti a me un sentiero luminoso, lastricato delle stelle dei miei desideri più profondi. Questo sentiero mi conduce a un futuro luminoso, dove tutto ciò che immagino diventa reale, dove vivo nell'abbondanza, nell'amore e nella gioia. Vedo le porte della prosperità aprirsi davanti a me, una dopo l'altra, e le attraverso con fiducia, sapendo che l'universo è al mio fianco, spianando la strada per la mia più grande realizzazione. Caro universo, fonte infinita di potere e abbondanza, mi connetto con la tua energia pura e divina in questo momento sacro. Sento la tua presenza in ogni cellula del mio essere, avvolgendomi in una luce radiosa che illumina ogni angolo della mia anima. So di essere una parte essenziale del tutto, un'espressione vivente della tua infinita grandezza. Ad ogni respiro, mi sento più profondamente allineato con la tua saggezza eterna, sapendo che sei sempre al mio fianco, guidandomi e proteggendomi. Oggi, apro completamente il mio cuore e la mia mente per ricevere le benedizioni che hai in serbo per me. Credo fermamente che tutto ciò che desidero stia già arrivando, manifestandosi al momento perfetto, in modi che superano le mie più alte aspettative. Confido nella tua infinita bontà, che opera sempre per il mio bene supremo, e affido a te tutti i miei sogni, le mie speranze e le mie aspirazioni. So che vengo guidato lungo il sentiero della gioia, della prosperità e dell'amore e che tutto ciò che è necessario per il mio successo è già a mia disposizione. Ti ringrazio profondamente, caro universo, per avermi sempre guidato, per avermi sempre mostrato la strada giusta e per aver riempito la mia vita di luce e significato. Mi abbandono al tuo potere divino, sapendo che stai già lavorando per me, preparando il terreno per risultati che superano qualsiasi cosa io possa immaginare. Ogni sfida è un'opportunità di crescita e ogni vittoria è una celebrazione del mio potere interiore, riflesso in te. So di meritare tutto ciò che è bello e buono e di essere destinato a vivere una vita di realizzazione, amore e abbondanza illimitata. Sono un magnete per l'abbondanza, la prosperità e il successo in tutti gli ambiti della mia vita. Ogni passo che faccio mi avvicina alla realizzazione dei miei sogni più grandi. Sono profondamente grata per tutte le benedizioni che ricevo quotidianamente, per ogni piccola meraviglia che illumina il mio cammino e mi ricorda la bontà dell'universo. Sono degna di tutto l'amore, la ricchezza e la felicità che l'universo ha da offrire e ogni giorno attiro più doni nella mia vita. Manifesto i miei sogni con facilità e gioia, provando la soddisfazione di vedere i miei desideri realizzarsi davanti ai miei occhi, in perfetta armonia con il flusso naturale della vita. Vivo una vita di scopo, passione e realizzazione, dove ogni momento è espressione di chi sono veramente, allineato con la mia essenza più elevata. Sono il creatore della mia realtà e oggi scelgo di creare qualcosa di meraviglioso, che porti gioia e ispirazione non solo a me, ma a tutti coloro che mi circondano. Sono circondato da opportunità illimitate e le accolgo con fiducia e coraggio, sapendo che l'universo mette sempre sul mio cammino le esperienze che portano alla crescita e alla realizzazione. Sono pace, sono amore, sono luce e questa energia scorre in me come un fiume cristallino, purificando tutto ciò che tocca e innalzando le vibrazioni di tutti coloro che incontrano il mio cammino. Attiro persone, situazioni ed esperienze che mi elevano e mi ispirano, che mi aiutano a raggiungere i miei obiettivi e a vivere in armonia con lo scopo della mia anima. Sono grata per ogni passo sul mio cammino, sapendo che tutto contribuisce al mio bene più grande e che ogni esperienza, bella o difficile, mi sta plasmando per essere la versione migliore di me stessa. Sento l'energia dell'universo che scorre in me ora, come un fiume di luce che attraversa tutti i miei corpi, fisico, mentale, emotivo e spirituale. Questa energia mi riempie di forza, di coraggio e di un'incrollabile certezza di essere amata e sostenuta in ogni momento. Ogni cellula del mio essere vibra in armonia con questa energia e la rimando all'universo con gratitudine, sapendo che ogni pensiero, ogni emozione e ogni azione contribuiscono ad essere la mia realtà perfetta. Vedo davanti a me un sentiero luminoso, lastricato delle stelle dei miei desideri più profondi. Questo sentiero mi conduce a un futuro luminoso, dove tutto ciò che immagino diventa reale, dove vivo nell'abbondanza, nell'amore e nella gioia. Vedo le porte della prosperità aprirsi davanti a me, una dopo l'altra, e le attraverso con fiducia, sapendo che l'universo è al mio fianco, spianando la strada per la mia più grande realizzazione. Grazie, caro universo, per aver ascoltato la mia preghiera, per aver esaudito le mie richieste e per avermi benedetto oltre ogni mia immaginazione. Sono un essere di luce, destinato a vivere nella gioia, nell'amore e nell'abbondanza. Sono completamente allineato con l'energia della creazione e so che tutto ciò che desidero è già mio. Da questo momento in poi, cammino nel mondo a testa alta, con il cuore aperto e con la certezza di essere guidato da una forza più grande. E così è. E così sarà sempre. Ora siete l'energia che trasforma i sogni in realtà. Credete nel vostro potere e continuate a creare la vita che meritate. Ci vediamo nel prossimo video. Un bacio di luce. Grazie a tutti. Grazie a tutti.